Grazie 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 Facca Rosa Avanti Finizio Piano Piano Finizio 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 Inizio! Inizio! Porta, progi! Inizio! Inizio! Yeah no! su, su il tough Pack here! Su! Su sablechi anche i tuoi, forza! Finse! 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 Giù, giù! Più piccoli passi, più piccoli, così! Bravo il piano, so... bravery, bravi, così, è go, sono stato legato anni i tuoi davanti! Su, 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 su. Grazie a tutti.